Nazetaev è tra i più grandi poeti del Novecento russo, tra questi grandi è comunque la figura più solitaria. Nacque a Mosca l'8 ottobre 1892, nacque da un padre filologo e da una madre musicista. Sposò a 17 anni Sergei Efron, dal quale ebbe tre figli, Ariadna, Irina, che morì prematuramente piccolina, e Nur. Precocissima cominciò a scrivere versi a 6 anni. La sua personalità poetica si precisò tuttavia nelle raccolte che si susseguirono subito dopo il 1920. Ma il suo periodo più fecondo fu quello tragico degli anni 30, durante il quale si espresse con una forza e un impeto straordinari. Della contraddizione, Tsetaev fece una scelta di vita e, tralasciando ogni sentimentalismo femminile, espresse la sua avversione verso la realtà circostante, qualunque essa fosse. La sua ansia di vivere pienamente la vita la manteneva al di sopra degli eventi e, al di là di ogni credo di appartenenza, era spinta ad apprezzare i propri simili esclusivamente per le loro qualità intrinseche, senza mai appartenere a nessuno se non a se stessa. Di fronte agli eventi che portarono alla rivoluzione sovietica, la Tsetaev emigrò riparando prima a Praga, dove incontrò suo marito, poi a Parigi, ma il suo spirito, costantemente rivolto alla ricerca della verità, non poteva adattarsi all'ambiente meschino e a lei estraneo di Parigi. Il suo isolamento fu pertanto totale. Disperata e spinta da una grande nostalgia per la sua terra di Russia, amata e odiata insieme, e pur consapevole di quello che stava accadendo nel suo paese, vi ritornò e divenne cittadina sovietica. Ma qui, in pieno terrore staliniano, si trovò ancora più sola e più isolata. Nel 1941, con l'invasione tedesca, venne evacuata ad Elabuga, nella Repubblica Autonoma di Tataria, dove toccò il massimo della sua solitudine e del suo completo abbandono. Alla fine cedette e si impiccò. Era il 31 agosto 1941. La sua opera è la grande testimonianza di una ricerca creativa che ha straordinariamente inciso sul linguaggio poetico, introducendo una ventata di assoluta novità nella poesia russa del Novecento. Per questo motivo inviterò al termine del nostro incontro una cara amica, la signora Lorenza Russo, che ci leggerà nella lingua originale alcune delle liriche che ascolterete comunque nel corso del nostro incontro, in modo che oltre ai contenuti delle poesie stesse possiate ascoltare, avere anche un saggio, ecco, dell'armonia e della musicalità del linguaggio di questa grande poetessa. Gli attori che animeranno il nostro incontro sono Alessandra Salamida nelle vesti di Maria Tsetaev e Marco Alberghini nelle vesti del marito Sergei Efron. Quindi buon ascolto.
Neppure a posteriori saprei dire cosa sarebbe stato meglio fare durante la mia vita. Numerosi sono gli eventi e spesso imprevedibili che scandiscono i giorni. L'esistenza, per quanto ci si sforzi, segue un proprio mutevole percorso. Anche le idee di conseguenza cambiano e per quanto si cerchi di seguire la via agognata, si finisce col cedere di fronte ai casi avversi. Tutto sopportato, a salvaguardia dei grandi principi di libertà, in un mondo incamminato verso la più selvaggia tirannia. Se fossi stata meno coerente, racconterei un'altra storia. Nacqui con la passione della poesia nel sangue e sin da subito delusi mia madre, che auspicava per me un grande futuro di pianista o di pittrice. Delusi ancora i genitori quando, giovanissima, a soli 17 anni, sposai Sergei, dal quale ebbi due figlie, Ariadna, la maggiore, e Irina. Oh, leggimi, Sergei, una poesia, una di quelle disperse dal vento dell'umana insipienza, ora che un fiore mi si è dischiuso tra le labbra e il dolce soffio d'april, le intorpidite membra, fremere ancor mi fa d'antica vita. Fredda è la terra, e spento ogni ricordo di ciò che fu la nostra breve vita. Eppure la tua voce ha così dolci risonanze, Marisha, da sottrarmi al letargo che involge le mie membra e mi fa trarre dall'ottenebrata memoria il canto che per me scrivesti in una fredda notte di novembre. Ricordo una notte sul declinare di novembre, nebbia e pioggia. Alla luce d'un lampione il vostro tenero viso, incerto e strano, alla dica in sfioco e nebbioso, il petto con i brividi, come i mari invernali, il vostro tenero viso alla luce d'un lampione. E il vento soffiava e la scala s'avvolgeva. Dalle vostre labbra, non distogliendo gli occhi, mezzo ridendo, intrecciando le dita a nodo, io stavo in piedi come una piccola musa, innocente come l'ora più tarda. Il vento soffiava e la scala s'avvolgeva. E su di me, da sotto le stanche palpebre, fluiva una moltitudine di incerte speranze. Sfiorate le labbra, lo sguardo serpeggiava via. Così un serafino, angustiato e protetto dalla misteriosa santità degli abiti, seduce il mondo di sotto le stanche palpebre. Oggi è di nuovo una notte di Kensiana e di nuovo piove, e di nuovo non si può giovare né a me né a voi. E di nuovo scrosciano le grondaie e vola la scala. E le stesse labbra e lo stesso passo, già frettoloso lontano, laggiù, chissà dove, nella notte di Kensiana. Ebbi in dono, nascendo, una natura esuberante e forte. Amai moltissimo, uomini e donne, appassionatamente. Così fu la mia vita. Ma passione,
difficoltà e l'andar controcorrente hanno alla fine portato soltanto miseria, solitudine e dolore. A incominciare da quando mio marito decise di arruolarsi volontario, lasciando me da sola con due figlie a Mosca, una città messa in ginocchio da una tremenda carestia. Dovetti lavorare, ma mancando d'ogni senso pratico, persi subito il lavoro. E ancora oggi, Sergei, mi chiedo come poté accadere che mi lasciassi sola con due figlie, mettendo a dura prova il nostro stesso amore. Ma ti giuro che il mio, per te, fu il solo vero amore. Il resto solo effimere accensioni, ma troppe, troppe volte, troppo a lungo, ti allontanasti lasciandomi sola. Io ti ricordo, Marisha, col volto irrigidito nel caparbio sforzo di non lasciarti sfuggire neppure una lacrima. Ahimè, com'è incosciente fui nel lasciarti sola con due figli per inseguire vani sogni di gloria. Tu lontano ed io là, sotto un inerte cielo, mentre d'intorno le dolenti madri piangevano la vita dei figli, distrutta da un regime senza scrupoli, in nome di una nuova età di grande benessere, giustizia e libertà. Un bianco sole e basse, basse nubi. Lungo gli orti, dietro il muro bianco, un cimitero. E sulla sabbia file di spauracchi di paglia, sotto le traverse a statura d'uomo. E penzolandomi oltre i paletti dello steccato, vedo strade, alberi, soldati sbandati, una vecchia contadina, cosparso di sale grosso, mastica e mastica un tozzo di pane nero. Come hanno potuto incollerirti queste nere capanne, Signore? E perché a tanti mitragliare il petto? Passa un treno e ulula, e si mettono a ululare i soldati, e leva polvere la strada che indietreggia. No, morire. Meglio non essere mai nati che questo lamentoso, penoso, carcerario ululato per le belle dalle nere ciglia. Ah, eppure cantano adesso i soldati. Oh, Signore, Dio mio. Miseria, solitudine e dolore hanno allora segnato i tuoi giorni, a incominciare da quando morì Irina, la più piccola delle nostre figlie, morta consunta in un orfanotrofio. Ti restò Ariadna e su lei inconsciamente riversasti il tuo amore, dedicandole malinconici versi. Un giorno, meravigliosa creatura, io per te diventerò un ricordo. Là, nella tua memoria, occhi turchina, sperduto, così lontano, lontano. Tu dimenticherai il mio profilo col naso gobba e la fronte nell'apoteosi della sigaretta e il mio eterno riso che tutti intriga e il centinaio
sulla mia mano operaia di anelli d'argento, la soffitta cabina, la divina sedizione delle mie carte. E come in un anno tremendo, innalzate dalla sventura, tu piccola eri e io giovane. Miseria, solitudine e dolore, ancor ti furon compagni d'esilio. Da prima a Praga, dove finalmente potemmo riabbracciarci, e dove nacque Nur, il terzo figlio. Poco dopo emigrammo a Parigi, ove subimmo il più feroce ostracismo da parte della colonia di emigrati russi, non solo a causa della tua altezzosa intransigenza, ma anche per la nube d'ambiguità che si andava addensando sopra il mio capo a causa delle mie segrete connivenze con i bolscevici. Ma tu, Sergei, come un brigante che abbia timor del peggio, sei fuggito via, senza pensar neppur per un istante di abbandonar per la seconda volta e moglie e figli, alla mercé di un mondo avverso e senza scrupoli. Ah, Marisha, quanta pena ora provo ripensando a quei giorni lontani. Ma ammaliato ero dal suono e dallo sfolgorio della battaglia, e ad altro non pensavo. Una metà della finestra s'è spalancata, una metà dell'anima s'è mostrata. Su, apriamo anche l'altra metà della finestra. Miseria, solitudine e dolore ho in prosieguo sofferto, ritornando dopo parecchie titubanze in patria, dove potei riunir la mia famiglia. Ma tu, ancora una volta mi lasciasti, sola, tra gente che infida guardava con sospetto color che per qualunque ragione avesser dimorato fuori dall'impero sovietico. Potevo essere, chissà, una spia. Mi lasciasti e più non ti rividi. E ripensando a quei giorni lontani, io sento ancora crescere la pena che avvertivo quando confusamente presagivo il male che sarebbe accaduto. Ma tu questo neppur lo immaginavi. No, Marisha, io non lo immaginavo. A me bastava essere con te, bearmi dei tuoi occhi che si accendevano di una luce attinta a non so quali mondi. Ma ad un tratto, come presaga che io t'avrei di nuovo lasciata sola, ti isolavi dietro il denso fumo di una sigaretta. E i tratti del tuo volto erano i tratti di chi non vede scampo ad un destino di grande, dolorosa solitudine. La mia strada non passa vicino alla tua casa. La mia strada non passa vicino alla casa di nessuno. E tuttavia io smarrisco il cammino, specialmente di primavera. E tuttavia mi struggo per la gente, come fa il cane sotto la luna. Ospite dappertutto gradita, non lascio dormire nessuno, e con il nonno gioco agli ossi, e con il nipote canto. Di me non si ingelosiscono le mogli, io sono una voce e uno sguardo, e a me nessun innamorato ha mai costruito un palazzo.
Le vostre generosità non richieste mi fanno ridere, mercanti. Da me stessa mi erigo per la notte e ponti e palazzi. Ma ciò che dico, non ascoltarlo, è tutto un inganno di donna. Da sola, al mattino, demolisco la mia creazione. Le magioni, come covoni di paglia. Niente, la mia strada non passa vicino alla tua casa. Come tutto ciò che nella vita alimentò il mio spirito inquieto mi si rivela inutile. Credetti negli ideali rivoluzionari, in un mondo migliore, e terminai come spia di un regime sanguinario che mi avrebbe soppresso. Una non vita la mia, vissuta tra falsi entusiasmi e dolorose rinunce. Per trovarmi davanti ad una schiera minacciosa di balenanti canne di fucile. Pensai a te, in quegli attimi, Marisha, che pallida e smagrita e chissà dove ancora mi attendevi. Poi un comando secco, una sorda raffica, un violento colpo d'ariete al petto e sanguinante caddi nella fanghiglia ai piedi un muro. Ma dopo che tu fosti brutalmente soppresso dal regime e incominciai a chiedermi che cosa realmente rappresentasti per me, tu con le tue frequenti assenze, eppure sempre vivo nei miei pensieri. E nonostante io stessa ebbi altri amori, fui molto gelosa di te, Sergei, che sempre eri negli occhi delle giovani spose dalle nere ciglia, rimaste sole e sconsolate. E per te scrissi parole di fuoco. Come state con quell'altra? Più semplice, vero? Un colpo di remo. Lungo la linea della costa se n'è andato presto il ricordo di me, isola flottante, nel cielo, non sulle acque. Anime, anime, sorelle dovete essere, non amanti, voi. Come state con una donna semplice, senza divinità? Deposta dal trono la sovrana e da esso disceso. Come state? Vi date da fare? Vi raggrinzite? Vi alzate? Come? Con il dazio dell'immortale mediocrità. Come ve la cavate, poveretto? Spasimi e intermittenze, basta, mi prenderò una casa. Come state con una qualsiasi? Voi, eletto mio, v'è più connaturato e commestibile il cibo? Non nascondere il successo. Come state con un simulacro, voi che avete conosciuto il Sinai? Come state con un'estranea, una terrestre? Per la costola v'è cara? La vergogna con le briglie di Zeus non vi frusta la fronte? Come state? Come vi sentite? Cosa potete? Cantate? Come? Con la piaga dell'immortale coscienza, come ve la cavate? Poveretto, come state con un articolo da mercato? La servitù è dura? Dopo i marmi di Carrara, come state con la polvere di gesso?
Dio scolpito in una gleba e frantumato, come state con una centomillesima, voi che avete conosciuto Lilith. Dell'ultima novità di mercato siete sazio? Stanco delle maghe, come state con una donna terrestre, senza i sesti sensi? Via, per la testa. Siete felice? No? Nella frana senza profondità, come state, mio caro? È più pesante? È forse così, come per me con un altro? Tante amanti non spensero il ricordo dei tuoi grandi occhi, colmi d'infinito. Tante amanti e nessuna con un nome che si potesse sovrapporre al tuo. Tante amanti, e con te, sempre nell'ombra, a insinuare in me un senso di disagio. A te, fra 100 anni, a te che dovevi essere nato un secolo dopo, quando avrò ripreso fiato dal sottosuolo come un condannato a morte, con la mia mano scriverò: amico, non cercarmi, altra moda, di me non si ricordano nemmeno i vegliardi, con la bocca non ci si tocca, oltre le acque dell'Ete, protendo due mani. Come due roghi io vedo i tuoi occhi, fiammeggianti verso di me, nella tomba, nell'inferno. Quella, vedenti, che non muove neanche una mano, morta 100 anni fa. Con me, nella mano, quasi una manciata di polvere. Le mie poesie. Vedo, al vento, tu cerchi la casa dove io sono nata, oppure in cui morirò. Le donne che ti vengono incontro, quelle, le vive, le felici, io sono fiera di come le guardi e colgo le parole. Assembramento d'usurpatrici, siete tutte morte voi, lei sola è viva. Io l'ho servita in volontario servizio, tutti i segreti conoscevo, tutto il fondaco dei suoi anelli. Saccheggiatrici di defunte, questi anelli sono rubati a lei. Oh, i miei 100 anelli mi si tirano le vene. Per la prima volta mi pento che tanti a destra e manca ne ho regalati. Non ti avevo aspettato. E ancora oggi mi fa tristezza che in questa sera d'oggi, così lungamente, io sia andata dietro al sole che tramontava e incontro a te. Attraverso 100 anni. Scommetto che tu scagli una maledizione ai miei amici verso la caligine delle tombe. Tutti la lodavate, ma un abito rosa nessuno le ha regalato. Chi era più disinteressato? No, io la cupida. Già che non mi ucciderai, non c'è avidità da nascondere, che a tutti io chiedevo le lettere per baciarle di notte. Dirlo, lo dirò. Il non essere è una convenzione. Tu per me adesso sei il più appassionato degli ospiti e tu rifiuterai la perla di tutte le amanti in nome di quella delle ossa. Morte, esperienza ultima di vita. Dove la luce si fa ombra e il nostro fragile corpo si ritrae, nel grembo materno della terra e si consuma, non lo spirito. Se esso può rivivere nella tua poesia,
carne e sangue di un'esistenza di dolore, la tua. La tua, Marisha, a cui non seppi dare nessun conforto. Ma tardo è il rimpianto di te, di un grande amore. Poi fu la fine. Ariadna e mia sorella, prelevate da casa e deportate. Restavo io sola con la mia tenace volontà di resistere, di scrivere, scrivere versi. Sempre, nei più bui momenti della vita, la poesia mi è stata di conforto. Oh, mia fedele ed unica compagna, che sgorgavi dal profondo dell'anima, focosa e appassionata, e nel contempo gelida come lama e tagliente. Mi bastava poco: una penna, della carta, un angolo di estraniante quiete ed un tavolo. Dopo l'evacuazione della buca, dovuta all'invasione dei nazisti, potei per qualche tempo sostentarmi soltanto con l'aiuto dei vicini, che riuscivano a stento a procurarmi qualche razione di cibo. Disperata, cercai aiuto a un gruppo di famosi scrittori che vivevano nei pressi della città, ma non vi fu nessuno che ascoltò la mia voce. Caddi allora in uno stato di disperazione, preludio al sorgere di pensier suicidi. Eppure vi fu un tempo in cui levasti un tuo libero canto alla vita. Ricordi? Non prenderai il mio colorito, forte come le piene dei fiumi. Tu sei il cacciatore, ma io non mi darò. Tu sei l'inseguimento, ma io sono la corsa. Non prenderai la mia anima viva. Così, nel pieno galoppo delle cacce, si china e una vena morde il cavallo arabo. Non era tuttavia la prima volta che pensavo alla morte. Vi pensavo senza averne paura. Era il modo di morire che più mi sconvolgeva. Io non volevo spaventare nessuno dopo morta. Volevo solo andarmene senza creare sconcerto. Non volevo nel mio cuore morire. Volevo solo non essere. Resistere però voleva dir continuare ancora a masticare l'amaro della vita. E in uno scialbo mattino d'agosto, che mi trovavo tutta sola in casa, decisi di por fine alla mia vita. Scrissi un biglietto a mio figlio. Ero calma. Presi una corda, salii su una sedia. Fissai la corda intorno ad una trave del soffitto e con cura me l'avvolsi due volte intorno al collo. Attesi un attimo, poi mi impiccai. Non era questo quello che volevo che di me si dovesse ricordare. Ciò che volevo lo scrissi. Ma or vedo come tutto trapassa e le passioni che tempestose mi agitaron l'anima giacciono chiuse
i minuscoli segni tracciati sulle pagine di un libro dimenticato e più non mi appartengono. Siccome la Sedaiva è stata una grande innovatrice della poesia, eccetera, e quindi volevo che voi sentiste, insomma, un pochettino la musica di questa lingua. È stata grandissima proprio per la letteratura russa, perché ha innovato la lingua. E quindi adesso con Lorenza, vedremo che si alternerà con Alessandra, ho scelto quattro componimenti, insomma, no? Un po' difficili, però sono tutti difficili i componimenti. Della Tsetaeva, esattamente. E allora si alterneranno con Alessandra. Alessandra leggerà in italiano, ripeterà delle poesie che voi avete ascoltato, e Lorenza poi ve le leggerà in russo. Grazie. Un bianco sole e basse nubi. Lungo gli orti, dietro il muro bianco, un cimitero. E sulla sabbia file di spauracchi di paglia, sotto le traverse a statura d'uomo. E penzolandomi oltre i paletti dello steccato, vedo strade, alberi, soldati sbandati, una vecchia contadina, cosparso di sale grosso, mastica e mastica un tozzo di pane nero. Come hanno potuto incollerirti queste nere capanne, Signore? E perché a tanti mitragliare il petto? Passa un treno e ulula, e si mettono a ululare i soldati, e leva polvere la strada che indietreggia. No, morire, meglio non essere mai nati, che questo lamentoso, penoso, carcerario ululato per le belle dalle nere ciglia. Ah, eppure cantano adesso i soldati. Oh, Signore, Dio mio. Bielaya sonce i niskie, niskie tuči, vdol ogorodov za bielaj stenoju pogost. И на песке вереницы соломенных чучел под перекладинами в человеческий рост. И перевесившись через заборные коля, вижу дороги, дерева, солдаты в разброд. Старая баба, посыпанный крупною солью, черный ломот у калитки жует и жует. Чем прогневили тебя эти серые хаты, Господи, и для чего стольким простреливать грудь? Поезд прошел и завыли солдаты, и запылил отступающий путь. Нет умереть, никогда не родиться бы лучше, чем этот жалобный, жалостный, каторжный вой о чернобровых красавицах. Ох, и поют же нынче солдаты. О, Господи, Боже ты мой!
Un giorno, meravigliosa creatura, io per te diventerò un ricordo. Là, nella tua memoria, occhi turchina, sperduto, così lontano, lontano. Tu dimenticherai il mio profilo col naso a gobba e la fronte nell'apoteosi della sigaretta e il mio eterno riso che tutti intriga e il centinaio sulla mia mano operaia di anelli d'argento, la soffitta cabina, la divina sedizione delle mie carte. E come in un anno tremendo, innalzate dalla sventura, tu piccola eri e io giovane. Когда ни буд прелестное создание, я стану для тебя воспоминанием. Там, в памяти твоей голубоокой, затерянным, так далеко, далеко. Забудешь ты мой профиль горбоносый и лоб в апофеозе папиросы, и вечный смех мой, коим всех морочу, и сотню на руке моей рабочей, Сибирях песней, чердак каюту, моих бумаг, божественную смуту. Как в страшный год, возвышенный бедою, ты маленькая была, я молодою. Una metà della finestra s'è spalancata, una metà dell'anima s'è mostrata. Su, apriamo anche l'altra metà della finestra. Одна половинка окна растворилась, одна половинка души показалась. Давай-ка откроем и ту половинку окна. Non prenderai il mio colorito, forte come le piene dei fiumi. Tu sei il cacciatore, ma io non mi darò. Tu sei l'inseguimento, ma io sono la corsa. Non prenderai la mia anima viva. Così nel pieno galoppo delle cacce si china e una vena morde il cavallo arabo. Не возьмёшь моего румянца, сильного, как разливый рек. Ты охотник, но я не дамся. Ты погоня, но я семь век. Не возьмешь мою душу живу, так на полном скаку погонь, пригибающийся и жилу, перекусывающий конь. Аравейский.